I genitori che non erano sbronzi o drogati. Della mia infanzia hai solo ricordi sfocati perché tu pensavi di curarti a tuo modo. Droga quando eri malata, sborgne quando non lo eri. Io questa fine non la farò, non voglio perdermi un secondo della vita dei miei figli, se posso evitare. Vorrei poterti dire che mi dispiace, però non è così. Tu sei una madre. Sai che niente è peggio del vedere i tuoi figli che soffrono. E vedere te fare la stupida mentre guardi i cartoni, beh, quello era probabilmente il mio principale obiettivo. Ho capito. Ma se farai ancora una cosa del genere, non lo farò. D'accordo. Beh, ora vado a letto. Ienta. Come? Assaggio a Eri Jentan e il violinista sul tetto. Te lo sei ricordato? Certo. Ci sono esibizioni così brutte che neanche l'alcol te le fa scordare. Ci sono esibizioni così brutte che neanche l'alcol te le fa scordare. Ci sono esibizioni così brutte che neanche l'alcol te le fa scordare. Ci sono esibizioni così brutte che neanche l'alcol te le fa scordare.